gruppo Atletica Vedelago organizza per la terza stagione consecutiva un meeting dedicato interamente agli ostacoli. La motivazione per cui abbiamo organizzato questo meeting è proprio quello di cercare di avvicinare i più piccoli alla disciplina degli ostacoli. È una disciplina tecnica particolare che serve tante ore di allenamento, non ci sono solo qualità fisiche ma anche molte qualità tecniche. Ringrazio Fabio Ceccato della sua passione per l'attività ad ostacoli, sta portando anche degli ottimi risultati e abbiamo portato a Vedelago una manifestazione, ripetiamola per la terza edizione, una manifestazione particolare principalmente ad ostacoli che ha un buon successo. Tra gli elementi fondanti e fondamentali del gruppo Atletica abbiamo anche l'assessore allo sport Fabio Ceccato, con il quale ovviamente sta diventando un anello sempre più forte di congiunzione tra amministrazione e gruppo Atletica. Io spero che questa collaborazione continui a durare, ma soprattutto mi auguro che il gruppo Atletica riesca a dare ai nostri giovani quella giusta educazione che i nostri ragazzi hanno bisogno. ¿Qué pasó? A policía llegó. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? Osetera murió. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? Chacinha no Eldorado. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? A Globo relató. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? O político faló. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? El pizza acabó. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? Chacinha no Eldorado. In campo i migliori talenti delle barriere, impegnati in tutte le discipline, dalla velocità alle siepi passando per il giro di pista. Prime gare la serie degli 80 metri categoria cadetti, poi a seguire i 100 metri allievi. Ho migliorato la partenza, speravo in questo primo posto, già essendo la prima nel Veneto sono contenta. Il mio tempo finale è stato 13,80 e sono molto contento perché è il mio personale e almeno ho vinto. In finale ho combinato un pochino un pasticcio tra il secondo e il terzo ostacolo, ci ho fatto 5 passi in mezzo, sinceramente non so perché, forse sono arrivata troppo sotto, ho spinto troppo, ho colpito un ostacolo, ma insomma può succedere. Adesso ho un mese di gare, ci sono i regionali, poi sono gli italiani a squadra, poi avremo i campionati italiani che sono ovviamente l'incontro più importante. E insomma continuo ad allenarmi, le gare sono comunque un allenamento e spero di fare bene. Insomma, bisogna fare bene agli italiani, non qui. E se per Silvia l'obiettivo sono gli italiani di Rieti, i cadetti già scalpitano in vista del prossimo grande appuntamento del 7, 8 e 9 ottobre. Ciliegina sulla torta, i campionati italiani cadetti che quest'anno organizziamo ancora una volta nel Veneto a Jesolo. Sarà un appuntamento al quale penso tutti gli appassionati dell'atletica veneta saranno presenti, anzi li invito in modo particolare, e dove sicuramente ancora una volta il Veneto con le sue rappresentative maschile e femminile saprà recitare una parte di primo piano. Saranno la cosa più importante che farò quest'anno sicuramente. Siamo messi abbastanza bene come regione anche e abbiamo buone probabilità, dai. A maggio ho fatto gli studenteschi a Roma, sono arrivata prima, ho fatto anche il minimo, quindi posso partecipare agli italiani a Jesolo, ce la metterò tutta per entrare nella finale A e aggiudicarmi almeno il podio. Grande spazio dunque ai giovani in questo terzo meeting di Vedelago, cosa che conferma l'attenzione del gruppo Atletica Vedelago per le categorie promozionali. Riteniamo importante promuovere queste discipline sportive a livello giovanile appunto perché pensiamo sia fondamentale per la formazione dei nostri giovani qui a Vedelago. La banca è vicina, una banca sociale, una banca dei giovani verso i giovani che vuole appunto contribuire a questo settore giovanile. I professionisti già ce la fanno da soli, noi vogliamo essere vicini a quelli che hanno meno possibilità, a quelli più deboli, a quelli che hanno voglia di emergere e quindi tra di loro competono, mettono tutta la loro stima, autostima e quindi verso un futuro migliore. È una delle più belle realtà del nostro territorio, operano in tutti i settori, dal settore giovanile in grande crescita e poi da un punto di vista organizzativo sono una macchina da guerra. All'interno della manifestazione si sono assegnati anche gli ultimi titoli regionali individuali assoluti. Nei 100 ostacoli promesse, successo di Erika Nicolis, autrice di Un buon tempo in batteria, e nel salto in alto titolo ad Alberto Bedin della Biotecna che con 2,10 si piazza al terzo posto in una gara dal grande spessore tecnico grazie alla presenza dei gemelli Ciotti. La gara è andata
2:10 per me non è il massimo, comunque ho eguagliato il personale stagionale e vediamo, Sulmona comunque l'arrivo è lì, bisogna dare il tutto per la società e speriamo bene. Non sono molto soddisfatta perché comunque la batteria è andata abbastanza bene, cioè mi aspettavo un po' di più, però vengo fuori da un infortunio, quindi diciamo che è andata abbastanza bene. In finale mi sono arrivata male, quindi mi sono fermata, però vabbè, insomma, speriamo non sia nulla di grave. L'importanza di questa edizione dei campionati regionali inseriti in questo momento e anche inseriti in alcuni meeting che già erano stati programmati è stata importante perché ha da un lato valorizzato i meeting e dall'altro fatto sì che i campionati regionali siano stati molto frequentati. E nel salto in lungo si laurea campionessa regionale, anche se ancora al primo anno allieva, Ottavia Cestonaro, a cui chiediamo un ricordo della sua avventura mondiale. È stata un'esperienza stupenda sia dal punto di vista sportivo, quindi proprio della gara in sé, sia dal punto di vista comunque umano, perché abbiamo potuto conoscere un sacco di persone anche di altre nazionalità e vedere le differenze, stare tutti insieme e divertirci. È stata un'esperienza che sono stata fortunata a fare e che penso mi porterò per tutto il resto della mia vita. Neanche il tempo di spegnere le luci che già si pensa all'altro grande evento di ottobre. Dopo un felice sodalizio di 10 anni con Assindustria Sport, il gruppo Atletica torna ad organizzare la sua maratona. Il 2 ottobre c'è un altro grosso evento, ovvero la maratona di Vedelago, in cui ci sarà anche una 30 km e la motivazione per cui vengono organizzate queste manifestazioni sono sempre le stesse, cioè quelle di avvicinare, far vedere ai più piccoli e ai più giovani quale può essere l'avvicinamento, il connubio tra sport tra giovani e sport e adulti, quindi appuntamento al 2 ottobre. Abbiamo organizzato la maratona dei 5 comuni, una maratona che verrà fatta il 2 di ottobre, abbiamo coinvolto 5 comuni ed è un grande evento promozionale, non solo sportivo ma anche promozione appunto del territorio. Il sito Atletica Vedelago ha il link per l'iscrizione online, iscrizione in tutti i modi, vi aspettiamo in tanti perché la macchina è sicuramente collaudata per l'evento importante. ¿Qué pasó? Radio Bemba relató.